La protesta nazionale dei precari della ricerca passa anche per lo IOV, le immagini shock dei camici appesi alle finestre per chiedere un contratto stabile. Camici appesi alle finestre dello IOV, l'Istituto Oncologico Veneto di via Gattamelata a Padova. Una protesta nazionale dei ricercatori precari che chiedono la stabilizzazione. Allo IOV sono una sessantina i lavoratori coinvolti, 18 i ricercatori, 45 i lavoratori a supporto della ricerca. A questi se ne aggiungono un'altra cinquantina che operano nell'Istituto Zooprofilattico con sede a Legnaro. La figura del ricercatore in sanità è una figura nuova che è stata instaurata nella legge del 2017 e siamo entrati come ricercatore e supporto alla ricerca nel contratto della piramide, che è un contratto che conoscono in pochissimi. Ad oggi questo contratto è un contratto quinquennale con rinnovo per altri 5 anni, ma non è chiaro alla fine di questi 10 anni che fine faranno i lavoratori della ricerca. Quindi noi oggi chiediamo un ruolo centrale, quello della ricerca, che però non è tutelato da un contratto adeguato. Quello in atto adesso, che prevede 5 anni di assunzione con un possibile rinnovo per altri 5, crea solo incertezza che inevitabilmente ricade anche sui cittadini. Funzione Pubblica, CGIL, è tra le promotrici della stabilizzazione di queste figure e di un contratto vero e forte che li possa tutelare, sia per quanto riguarda la produttività, perché a oggi non abbiamo ancora la distribuzione della produttività da 2 anni e mezzo della loro assunzione col contratto della ricerca, non abbiamo premialità, non abbiamo possibilità in questo contratto ancora di andare a vedere una contrattazione di secondo livello.